Sparkey era un grande cane, un grande amico. Quando perdi qualcuno che ami, lui non ti lascia mai veramente. Sarà sempre nel tuo cuore. Non lo voglio nel mio cuore. Lo voglio qui con me. Anche dopo la morte, i muscoli rispondono all'elettricità. Sparkey! Non ci posso credere. Te l'aggiusto io. Il tuo cane è vivo! Victor ha riportato in vita un animale. Con fulmini e boom e... Succederà qualcosa di grosso. Chi è il responsabile di questo? Rivollevo solo il mio cane. Possiamo fare di più. Alzati, Colossus! Fico! Victor! Andiamo! Aiutami. Il mio problema è più grosso. Si, ha ragione.